sono Francesco Vassella, siamo sopra Spineo, alla capanna Ape, dove c'è una bella vista su Poschiavo. Ho 38 anni e da quasi 10 anni sono tornato in Val Poschiavo. Ok, da gennaio sono responsabile per il progetto 100% Bio Val Poschiavo, un'attività che svolgo vicino a altre due attività per la Val Poschiavo. Sono direttore della Regione Bernina e orientatore professionale qua in valle. Allora, il progetto 100% Bio Val Poschiavo è iniziato diversi anni fa. La fase di progettazione è iniziata nel 2017 e è terminata nel 2020, mentre la fase di realizzazione è iniziata nel 2020 e terminerà alla fine del 2025. La fase di realizzazione, il progetto 100% Bio Val Poschiavo, comprende 11 progetti aziendali e 3 progetti comuni. 3 progetti comuni non sono solo pensati per le aziende, quelle 11 aziende che hanno i progetti aziendali, ma per tutta la valle, per tutta la Val Poschiavo. Le 11 aziende che partecipano al progetto partono dalla produzione, arrivano fino alla trasformazione o anche a lavorare a contatto con persone, con turisti, cioè è veramente molto largo lo spettro. Sì. L'erboristeria Bioraselle fa parte del progetto 100% Bio Val Poschiavo perché ha un proprio progetto aziendale per implementare la parte dell'essiccazione e la lavorazione delle erbe aromatiche. Lui però non usa il marchio 100% Val Poschiavo perché lavora sia prodotti della Val Poschiavo che prodotti provenienti da altre zone. Quindi usa il marchio Bio, ma non il 100% Val Poschiavo. 100% Bio Val Poschiavo non è un marchio, ma è un progetto, mentre 100% Val Poschiavo è un marchio. Alla fine l'obiettivo primario sono due: arrivare al 100% di tutta la regione, 100% bio di tutta la regione, e aumentare la vendita di prodotti della Val Poschiavo. Personalmente credo che è molto interessante, no? Questo binomio turismo, agricoltura, agricoltura, turismo. Non è sempre facile la collaborazione perché comunque gli interessi possono essere diversi, anche altre culture, altro tipo di pensiero, anche altre persone di base, però se si trova l'obiettivo comune può essere una forza. Cioè noi abbiamo, credo storicamente anche la gastronomia è importante per noi, siamo al sud, raccogliamo un'eredità da parte italiana molto forte, abbiamo però un'identità propria nostra, della gastronomia parlo adesso. D'altra parte abbiamo un territorio bio quasi al 100%, con prodotti di qualità e coltivati con veramente una buona passione. Gli agricoltori, chi lavora la terra, chi lavora con gli animali, qua ha una grande passione. Se riusciamo a mettere assieme queste due cose, cioè una gastronomia fatta bene e prodotti di qualità, secondo me i due elementi non vanno a sommarsi, ma si moltiplicano, e quindi il guadagno è veramente positivo, il riscontro è positivo per tutti. Il bello delle minoranze, noi siamo una valle piccola in un mondo grande, devono trovare delle collaborazioni che in altri posti non riescono a fare, dove sono più difficili da fare. Qua noi abbiamo una grande vicinanza, proprio tutti si conoscono, si riesce a creare queste collaborazioni. Secondo me questa può essere veramente un'ottima soluzione per diversi da altri territori. Se qualcuno viene a Poschiavo e mangia il piatto di pizzoccheri, non mangia solo il piatto di pizzoccheri, ma vede il campo, conosce magari l'agricoltore, chi lavora il grano, e poi arriva al cuoco e arriva sul piatto. Quindi secondo me abbiamo un buon potenziale in questa direzione. Credo che c'è un passaggio da fare molto importante, che è l'essere coscienti, la presa di coscienza del nostro paesaggio, e questo è fondamentale. Quando cresci
in mezzo alle montagne, in mezzo al verde, è una cosa che dai per normale, è così e basta. Però bisogna essere coscienti che questo invece è un valore aggiunto che abbiamo, dobbiamo valorizzarlo al massimo. Il territorio, come dicevo anche prima, il turismo lo vuole sfruttare al meglio per certe attività, hanno certi obiettivi, gli agricoltori lo vogliono sfruttare a loro modo, in un altro modo. E anche qua dobbiamo essere bravi a capire come coordinare, come far convivere tutti gli interessi, sempre nel rispetto del territorio, in modo da mantenerlo come lo troviamo adesso. La nostra fortuna e la nostra sfortuna è che comunque il territorio è limitato, quindi dobbiamo essere bravi a sfruttarlo al meglio, però è anche un limite perché non possiamo diventare troppo grandi, però è una fortuna perché così dobbiamo sfruttare al massimo le nostre risorse e far funzionare la testa. Uno degli obiettivi principali è appunto aumentare la produzione e anche il valore dei prodotti che coltiviamo in valle e trasformiamo in valle. Noi abbiamo un progetto che è la piattaforma B2B, praticamente è una piattaforma online di acquisti che vuol collegare il produttore, il trasformatore all'albergatore. Quindi tutti gli albergatori della valle, in futuro ci stiamo lavorando, potranno ordinare tutti i prodotti che abbiamo in valle, 100% Valposchiavo per esempio, tramite piattaforma che coordina anche la logistica e integra anche la fatturazione in modo digitale. Quindi vogliamo proprio provare a essere innovativi in questo senso e ad aumentare così la vendita. Non è solo una piattaforma di vendita, ma vogliamo anche farla di programmazione, nel senso che un macellaio potrebbe, per esempio, o un agricoltore, mettere in piattaforma già in novembre magari i capretti per la Pasqua, in modo da poter programmare la vendita poi 6 mesi dopo, circa 5 mesi dopo. Lo stesso può valere per, non so, la raccolta delle spinaci o delle patate e così via, proprio in modo da avvicinare produttori e consumatori, però B2B. Questo è pensato veramente per gli albergatori. E il bello, secondo me, di questa piattaforma, si chiama piattaforma, ma quello è un tool digitale praticamente, ma la piattaforma deve essere proprio la piattaforma di scambio, di comunicazione, di idee, di collaborazioni tra produttori, trasformatori e albergatori. Proprio creare il senso di un obiettivo comune e vedere dei vantaggi a collaborare. Un obiettivo del progetto, del progetto 100% Bio Valposchiavo, è anche quello proprio di mostrare anche ai giovani che si può vivere di queste professioni, cioè la produzione, la lavorazione e la vendita, nel senso di ristorazione anche dei nostri prodotti. Cioè è una possibilità, ci si può formare naturalmente in Svizzera con degli apprendistati, si può anche studiare e dopo si può tornare in valle e vivere di questo. Questo potrebbe essere anche un'occasione per gente da fuori che dice sì, in Valposchiavo si sta bene, il livello di qualità è alto, vengo qua e do il mio contributo a un progetto comune come questo.